Facciamo la gustosa zuppa di verdure con la zucchina lunga, ovvero la cucuzza siciliana. Ed io arricchisco con pomodorini, bietola, patata, fogli di cavolo cappuccio verde, fiori di zucca, sedano, prezzemolo, cipolla, foglie di amaranto per dare un sapore delicato e spaghetti tritati. Laviamo la verdura, togliamolo dall'acqua e lasciamo scolare. Con uno strofinaccio puliamo l'esterno della zucchina. Tagliamo a pezzi e togliamo la buccia, anche quella più dura. Eventualmente servendoci di uno sbucciatore. Sbucciamo anche la patata. Laviamo sia la zucchina che la patata sotto acqua corrente. Tagliamo la cucuzza a metà e togliamo i semi all'interno, magari aiutandoci con un cucchiaio. Tagliamo a tocchetti sia la zucchina che la patata, a sua volta anche la verdura. Tagliamola a fette sottilissime. Versiamo il tutto in una pentola ben capiente dove andiamo ad aggiungere l'acqua. Mettiamo sul fuoco e facciamo cuocere fino a bollitura a fuoco alto. Raggiunta la bollitura, aggiungiamo l'olio e sale. Mescoliamo e lasciamo cuocere a fuoco medio per 30 minuti. Dopo 30 minuti la verdura è ben cotta. Adesso aggiungiamo altra acqua e portiamo nuovamente a bollitura a fuoco alto. Nel frattempo spezzettiamo i nostri spaghetti. Ed aggiungiamoli alla minestra in bollitura. Mescoliamo e lasciamo cuocere per circa 15 minuti ancora. A tempo trascorso possiamo provare se la pasta è ben cotta. Versiamo la zuppa nel piatto e aggiungiamo un filino di olio di oliva. Spolveriamo con pecorino o parmigiano. Servite a tavola e buon appetito! Vi ringrazio amici per aver guardato il video. Se desiderate, lasciate un like ed iscrivetevi al canale. Ciao, alla prossima!